Tante le iniziative in città nella giornata mondiale contro la violenza alle donne. Sequestro di beni per oltre 20 milioni di euro a un imprenditore agrigentino, gestore del servizio idrico fino a poco tempo fa. Al via domani la giornata della colletta nazionale alimentare, donare per i più bisognosi. Il presidente Schifani a Roma incontra il ministro dell'economia Giorgetti, l'onorevole La Rocca Ruvolo, vicepresidente della commissione bilancio dell'ARS, mentre l'onorevole Carmelo Pace, eletto vicepresidente della commissione sanità. A Porto Empedocle si costituisce il gruppo consiliare dell'MPA che fa riferimento all'assessore regionale onorevole Roberto Di Mauro. Domani e domenica scena la nuova commedia teatrale Tre Children con Elisabetta Pozzi. La Fortitudo incontra stasera la Reale Mutua Torino al Pala Asti fuori casa. Buongiorno, benvenuti con l'appuntamento di TV Notizie. Apriamo oggi il nostro telegiornale con le tante iniziative effettuate nella giornata dedicata alla violenza contro le donne. E l'Ordine degli Avvocati di Agrigento, in collaborazione con l'Assessore Nazionale Magistrati e la FIDAPA, in ricordo delle vittime di violenza, hanno presentato stamani presso l'atrio del Palazzo di Giustizia di Città la pièce teatrale Libertà, mio diritto, mia colpa. Prima, e lo faccio ancora di più adesso, dopo essere stata condannata a 33 anni di carcere e a 148 frustate. Potranno tenermi dietro le spalle, ma il mio spirito è il suo diritto, la libertà. Adisnatati ero, perché 6 colpi di arma da fuoco hanno posto fine alla mia libertà di sentire il vento fra i capelli. Non ho avuto paura di togliere il velo e sciogliere i miei capelli davanti a tutti durante la manifestazione. Nella giornata internazionale contro la violenza sulle donne un messaggio chiaro da parte degli avvocati all'interno del Palazzo di Tribunale. Oggi 25 novembre ricorre la giornata internazionale per la eliminazione della violenza sulle donne. Il Consiglio dell'Ordine degli Avvocati di Agrigento, invitando anche in questa giornata la magistratura e il personale amministrativo del Tribunale, ha voluto simbolicamente rappresentare attraverso una pièce teatrale che è stata scritta e curata dall'avvocato Sonia Silavuglia ed è rappresentata, oltre che da colleghi avvocato, anche da un magistrato, ha voluto attraverso un gesto simbolico rappresentare la nostra condanna soprattutto per quelle donne che si trovano in una condizione profondamente diversa da quella nostra e la nostra vicinanza in particolare alle donne iraniane. Tutte quante oggi indosseremo simbolicamente un velo nero, così come le donne musulmane che non hanno neppure la possibilità di toglierselo, e al grido donne, vita e libertà lo getteremo. Un gesto, un simbolo che per noi rappresenta più di ogni parola e speriamo che il nostro sia un grido per i diritti umani e per i diritti delle donne, a cui si aggiungeranno tante altre voci, perché ovviamente il problema va affrontato e va affrontato con una battaglia. E il Sor Optimis Club di Agrigento, presidente Margherita Truppiano, ha presentato stamani il programma del club sulle tante iniziative organizzate che si protrarranno fino al prossimo 10 dicembre. Stamani, installato dinanzi al Palazzo della Provincia e della Prefettura, il roll-up Leggi i Segni. Nel pomeriggio, presso la cattedrale, Santa Messa Solenne presieduta da Monsignor Luis Antonio Tagle, concelebrata dal Monsignor Alessandro Damiano, dove si commemoreranno le donne vittime di violenza. Sor Optimist ha oggi collocato un manifesto qui al Palazzo dell'ex provincia per riconoscere i segni della violenza.
Sì, partiamo dalla provincia perché noi quest'anno ci muoveremo sull'indicazione che ci ha dato il nazionale, che è leggi i segni, quindi in questo roll-up che abbiamo voluto apporre qui davanti alla provincia grazie alla disponibilità del commissario, dottore Sanzo, la condivisione del prefetto, sono contenute delle indicazioni generali per riconoscere una relazione tossica, ma diciamo che come sempre abbiamo coinvolto un po' tutti i settori della nostra società. Cominceremo questa sera con la Chiesa, con una solenne concelebrazione all'interno della quale, grazie a Monsignor Damiano, il nostro arcivescovo, saremo presenti come Sor Optimist ricordando le donne vittime di violenza. E poi ancora l'illuminazione, quella che solitamente ci contraddistingue. Grazie al Parco della Valle illumineremo gli ulivi della Valle dei Templi nei pressi di Giunone, ma poi ancora metteremo una vela al poliambulatorio e hanno risposto positivamente alla nostra istanza di illuminare i monumenti anche i comuni di Realmonte, Narok, Mastra e Racalmuto, per i quali ringrazio i sindaci. Poi i nostri 16 giorni di attivismo coinvolgono anche le scuole, che per la seconda edizione hanno aderito a kindness e anche parole gentili sull'albero di Natale. Questo perché riteniamo che sia necessario recuperare la gentilezza per minare la violenza proprio alle sue basi. Ma non abbiamo tralasciato il commercio, perché il centro commerciale Valle dei Templi, tramite la dottoressa La Rocca, ci ha accordato di vestirlo per un giorno di arancione e di apporre il contenuto di questo nostro roll-up in tutte le vetrine e in numerosi manifesti. Poi avremo anche lo sport con le ragazze dell'Acragas Woman che giocheranno la partita indossando il nastrino arancione. E ancora la cultura, con una bella iniziativa forte giorno 30 presso il Parco della Valle, nel corso della quale avremo delle testimonianze anche abbastanza forti. E naturalmente concluderemo in dolcezza, nel senso che abbiamo voluto creare anche un momento nuovo, la dolcezza contro la violenza, che noi abbiamo pensato poter concretizzare tramite il soroptimino, cioè il biscotto antiviolenza che per il nostro club ha voluto siglare lo chef stellato Rosario Matina, che ringrazio tantissimo e del quale sapremo molto di più nei prossimi giorni. Sempre in prima linea, questa volta contro la violenza sulle donne, con una serie di iniziative della durata di 10 giorni che abbracciano quasi tutto il territorio della provincia agrigentina. Sì, a cominciare dal consorzio, quindi abbiamo aderito con piacere, ma soprattutto con la volontà di testimoniare un desiderio. Abbiamo tutti una figlia, una sorella, una mamma, è ora di smetterla di usare queste ricorrenze. Lo abbiamo fatto come una celebrazione e poi è finito tutto. Dobbiamo usare tutti i giorni la nostra volontà di fermare il femminicidio. Dobbiamo smetterla di sopportare maschi arroganti, prepotenti e purtroppo ignoranti. Dobbiamo cambiare atteggiamento, perché così non si va avanti. È una cosa brutta che ci qualifica male. Dobbiamo ricominciare ad apprezzare le nostre compagne e rispettarle. Non solo non uccidere, rispettarle, perché da lì nasce tutto quello che le consiglio. E anche il Liceo Leonardo di Agrigento, dirigente scolastica Patrizia Pilato, ha organizzato un evento nella giornata dedicata alla violenza alle donne, l'incontro con il Dipartimento di Giustizia Minorile UEPE. Il Liceo Leonardo oggi 25 aprile incontra i vertici dell'UEPE per un confronto, dibattito con gli alunni in questa giornata molto particolare, anche la proiezione di un video che ha visto gli stessi alunni attori della manifestazione.
Sì, oggi noi approfittiamo di ricordare la giornata internazionale per l'eliminazione della violenza contro le donne. Ne abbiamo approfittato per invitare i genitori di Lorena 40, studentessa del nostro istituto che purtroppo è stata vittima di femminicidio, e per approfittare in questa occasione di sensibilizzare i nostri studenti su questo tema, perché quando si parla di violenza sulle donne la prima domanda che ci si fa un po' tutti è il perché. E io credo che tutti quanti possiamo condividere il fatto che probabilmente si pensa che la donna abbia un posto nella società e che quando decida di discostarsi da questo posto per ragioni personali di carattere lavorativo, perché sceglie di voler lavorare, sceglie di voler avere dei figli, sceglie di vestirsi in un certo modo, sceglie di crearsi degli amici e di condividere con loro le gioie della vita, c'è qualcuno che purtroppo la ferma. Ecco, se vogliamo parlare in termini di numeri, sappiamo bene che è un fenomeno che purtroppo non ha visto regressioni e che è un fenomeno che punta molto anche sulla vittimizzazione secondaria. Spesso le donne anche nei media vengono rappresentate un po' spersonalizzate, leggiamo spesso donna uccisa dal coniuge, dal compagno che sia, perché voleva lasciarlo. Bene, senza magari pensare che quella donna ha un nome e un cognome, che quella donna, e poi rimarcando il fatto che voleva lasciarlo, quasi a cercare una sorta di causa di giustificazione. Abbiamo voluto tra l'altro far intervenire l'ufficio di esecuzione penale esterna per tracciare anche il profilo del maltrattante, perché il tema della violenza sulle donne non può riguardare soltanto le donne, deve riguardare anche gli uomini, e quindi con la dottoressa Miraglia abbiamo iniziato un percorso che ci accompagna tutto l'anno proprio per relazionarci e sensibilizzare gli studenti al profilo del maltrattante. Dottoressa Miraglia, un'importante iniziativa, oggi un confronto con gli alunni del Liceo Leonardo in questa data importantissima dedicata proprio alla violenza contro le donne. Sì, è una giornata che non deve solamente essere una giornata, ma è un impegno che dobbiamo vivere quotidianamente, soprattutto con i ragazzi, perché è proprio all'interno delle scuole che si deve sviluppare questa sensibilizzazione, questa riflessione sulla violenza delle donne. Oggi forse in un'accezione un po' più completa, a mio avviso, perché ritengo che sia necessario anche iniziare a porre una visione più ampia della violenza che riguarda tutto il circuito appunto della violenza stessa, e che suo malgrado deve comunque contenere anche l'aspetto dell'uomo maltrattante, e questo è quello che oggi faremo all'interno di questa giornata, di questa iniziativa, porre le basi anche di una riflessione su quelle che sono i profili dell'uomo maltrattante, i segnali della violenza, ma anche quello che comunque è doveroso per una società civile, il fatto di prendersi anche non tanto cura ma quanto prendere in carico l'uomo maltrattante per lenire i soggetti, il ruolo anche di una possibile recidiva, affinché appunto questa violenza abbia fine una volta per tutte. Tra l'altro poi lei dirige un ufficio particolarmente delicato che è appunto l'UEPE, no? Sì, io dirigo l'ufficio di esecuzione penale esterna di Agrigento, che appunto prende in carico i soggetti anche maltrattanti. Nell'arco dei 3 anni abbiamo fatto anche delle attività progettuali proprio per dare significato e senso a questo senso di cambiamento che dobbiamo innescare nei soggetti autori di reato. Abbiamo preso in carico 112 soggetti, abbiamo fatto delle attività di gruppo e anche colloqui individuali con psicoterapeute del centro CAM di Bagheria.
abbiamo all'interno del nostro ufficio un funzionario che si sta specializzando appunto nella prendersi carico di questi fenomeni, soprattutto da un punto di vista anche proprio del fenomeno stesso, perché non dobbiamo dimenticarci che il fenomeno è ha più ampio raggio, quindi noi lavoriamo molto con la rete territoriale, lavoriamo con le procure, lavoriamo con l'ASP, lavoriamo con le forze dell'ordine, quindi è un'attività di sinergia che dobbiamo attivare proprio per contrastare il fenomeno della violenza. E il Lions Club Agrigento Valle dei Templi, presidente Francesco Pira, ha organizzato in collaborazione con il liceo Empedocle, dirigente scolastica Marica Elka Gatto, l'evento contro la violenza sulle donne, ampia la partecipazione studentesca, le interviste. 25 novembre è una giornata importante, oggi qui al liceo classico Empedocle, per ricordare purtroppo il momento particolare contro la violenza alle donne. Era una testimonianza fatta in collaborazione tra il liceo classico Empedocle e il Lions Club Agrigento Valle dei Templi. Sì, assolutamente, oggi è una giornata veramente significativa per questa scuola, perché riflettiamo su una tematica che purtroppo è delle più attuali al momento. Non è lontana la notizia che ieri un ragazzo di 25 anni ha ucciso la propria madre. Stiamo parlando di omicidi che ci lasciano veramente sconvolti e basiti per la loro estrema gravità. Credo che la scuola debba dare delle opportunità. Oggi siamo qui proprio per questo, per consentire a tutti i nostri studenti di riflettere con esperti del settore, primo fra tutti il professore Francesco Pira, che siamo ben lieti di ospitare dopo la bellissima performance della notte del liceo classico l'anno scorso, proprio su questi temi, e consentire loro un pensiero critico, una riflessione che non sia inattuale ma quanto mai calzante e susciti comportamenti proattivi e significativi. Francesco Pira, oggi Lions Club, un interessante incontro qui presso il liceo classico Empedocle per parlare di un tema importantissimo, che è quello della violenza alle donne. Sì, violenza contro le donne significa rispetto quotidiano, significa non considerare le persone dei numeri, è quello che la nostra società oggi in qualche modo ci sta dicendo tutti i giorni, anche rispetto ad altri temi importanti come la migrazione. Pensiamo al fatto che nel femminicidio, nella narrazione del femminicidio, sembra quasi che la persona assassinata scompare ed esaltiamo sempre l'assassino. Il drive maschile e il drive femminile si sono sempre in qualche modo incontrati in tutta la storia dell'umanità. Oggi però notiamo che c'è un acuirsi di una cattiveria che dobbiamo combattere quotidianamente recuperando un nuovo umanesimo. Non basta reprimere, bisogna prevenire. Noi siamo qui oggi per questo. Oggi qui ad Agrigento al liceo classico per dare la tua testimonianza a un importante convegno, considerando oggi il 25 di novembre, una giornata importante. Sì, oggi è una giornata importante, io ne approfitto e inizio da Agrigento perché sono la referente regionale e abbiamo lavorato molto anche col Ministero in questo senso, perché vogliamo dare il messaggio che non si può morire per una violenza fatta ad una donna, ma nello stesso tempo vogliamo dare il messaggio che si devono formare gli alunni nel capire che i comportamenti sono sbagliati e che verso le donne ci vuole il rispetto. Rispetto non vuol dire che bisogna mettersi a tappeto quando c'è una donna, ma rispettare le proprie scelte, rispettare le scelte politiche, rispettare le scelte di famiglia, l'educazione dei figli, e questo inizia da questo punto, dall'educazione dei figli. L'iniziativa di oggi è organizzata dal Lions Club Agrigento Valle dei Templi, si propone come obiettivo quello di portare all'attenzione dei ragazzi, dei giovani e degli studenti il tema che ai noi purtroppo è sempre più attuale, qual è la violenza di genere e soprattutto la violenza contro le donne. Il mio contributo oggi sarà quello di cercare con termini semplici portare a conoscenza dei ragazzi quello che è il complesso normativo che il nostro legislatore predispone a tutela delle vittime di violenza. Cercheremo di trattare l'argomento facendo anche riferimenti giurisprudenziali e a norme che tutelano le vittime, di conoscere quali sono i diritti di chi denuncia.
cercheremo di spiegare cosa avviene dopo la denuncia di questi gravi fatti, cercando e sperando di spingere, e non solo spingere, ma anche di comprendere e di sapere riconoscere atteggiamenti di molestie, atteggiamenti che in qualche modo possono limitare la libertà anche psicologica di chi rimane vittima di queste violenze, in tal modo cercando di arginare prima che questi gesti si possano tramutare in gesti ancora più gravi e quindi cercare di dare un contributo in questo senso. Non solo formazione didattica agli istituti scolastici Montalcini, ma anche educazione al cittadino del domani. Gli studenti sono stati impegnati in un percorso che li ha visti riflettere sulla tematica che vuole combattere la violenza alle donne. Come sempre gli istituti scolastici Montalcini, laddove ricordiamo hanno un'impronta didattica salesiana, e i ragazzi all'interno dello stesso vengono sempre seguiti e cercando di farli ragionare e riflettere, ecco, la riflessione è una cosa importantissima per il nostro istituto, sulle problematiche che ci circondano, per cui hanno preparato un cortometraggio laddove tratta il film Io ci sono, all'interno dello stesso abbiamo appunto un problema importante di violenza su una donna, non solo fisica ma soprattutto psicofisica, e poi abbiamo parlato e vorremmo parlarne con le istituzioni qui presenti oggi, sanitarie, militari, civili, religiose e quant'altro, appunto affinché questo diventi un dibattito e un'interazione e faccia riflettere i ragazzi, li faccia riflettere su come prevenire, su come riconoscere il problema e sull'agire, perché è importante dare i dati statistici, perché sono importanti ed è allarme sociale, perché sono tanti, sono troppi, ma è ancora più importante agire, fare, risolvere e soprattutto prevenire. Is hiding in those weak and drunken hearts. Guess he kissed the girls and made them cry, those hard-faced queens. Ci siamo soffermati noi professori in modo interdisciplinare, abbiamo trattato il tema sulla violenza contro le donne e ognuno di noi nelle nostre materie abbiamo approfondito tale tema, sia dal punto di vista giuridico, scientifico, biologico, sanitario, psicologico, e con i ragazzi abbiamo avuto un forte riscontro perché hanno fatto delle riflessioni molto importanti sul tema e anche hanno ricordato i vari episodi di cronaca a livello provinciale. Quindi gli eventi come quello di oggi hanno soprattutto l'importanza di aprire gli occhi ai nostri ragazzi e accendere dei campanelli d'allarme quando si vengono a presentare delle situazioni di questo genere o incontrano delle persone di tale genere. Ci sono ovviamente vari tipi di violenza, però quello che secondo me è più grave appunto dal punto di vista psicologico per una donna secondo me è lo stupro, perché comunque lo stupro, i ragazzi che lo fanno, che compiono lo stupro verso una donna non pensano neanche più di una volta prima di compiere questa azione, oppure non pensano se l'avessero fatta a mia sorella, se l'avessero fatta a una mia amica, una mia parente, e quindi non facendosi queste domande diciamo che compiono queste azioni senza sapere le conseguenze appunto che possono comportare a una donna, il danno psicologico che le possono recare per tutta la vita, che sono cose che rimangono. Raccontaci la tua esperienza. Ci sembra come un argomento distante che non ci può mai toccare, non può mai succedere a noi, però io soprattutto ho avuto un'esperienza in prima persona. Una mia amica si è confidata con me, aveva un ragazzo che si comportava male con lei, non la trattava bene, e sono felice che la mia amica si è confidata con me, si fidava così tanto di me da dirmi una cosa tanto delicata e tanto personale. E il mio consiglio è stato quello di parlarne con sua madre, con i suoi genitori o con qualcuno con cui
che potesse fare effettivamente qualcosa, poteva aiutarla molto di più di quando potevo aiutarla io. Lei mi ha ascoltata e ora sta molto molto meglio. C'è qualcosa che ti ha colpito in modo particolare? Come vengono utilizzati i social network per compiere delle violenze. Un esempio di questo è appunto il revenge porn. L'uomo ricatta la donna divulgando le sue immagini. Questa è una cosa molto brutta, perché la donna avrà paura di confidarsi anche con gli altri. Le istituzioni politiche all'interno della scuola, degli istituti scolastici Montalcini, per parlare di cosa si può fare di concreto per le vittime di violenza. Io sono qui presente perché ritengo che gli incontri, il confronto sia importante parlarne, ma sia anche importante agire. In questa esperienza mia di assessore alle pari opportunità ho partecipato a tantissimi convegni e arrivato a un certo punto ho riflettuto e pensato cosa si può fare oltre che parlare nei convegni. Proprio per questo ho indirizzato una lettera aperta a dei parlamentari, inizialmente saranno quelli locali, dove chiediamo di avere delle norme che tutelino dal punto di vista socio-economico la donna che finisce di fare un percorso dopo aver denunciato. Delle norme che garantiscono l'inserimento nel mondo del lavoro aiuteranno anche a far emergere le violenze sommerse. Io credo che uno Stato che deve agire da buon padre di famiglia debba proteggere le vittime e questa sia un'azione concreta. Immaginiamo anche le donne straniere vittime di violenza che non hanno una rete amicale, che non hanno una rete familiare. Quindi credo che sia arrivato il momento di tutelarle davvero, perché dal punto di vista della procedura penale sono fatti passi avanti, c'è il codice rosso, i processi sono più celeri, ma bisogna anche pensare al riscatto della donna, quindi il riscatto delle violenze subite e appunto l'indipendenza economica. La finalità di oggi, dato che rappresentiamo dinanzi a un'aula di giovani, è far avvicinare i giovani e riprendere le emozioni, i rapporti che ci sono all'interno tra ragazzo e ragazza e sensibilizzarli, di essere più unite, di volersi bene e anche di aiutarsi fra di loro se vedono qualche compagno, qualche amico, qualche amica che è in difficoltà e avvicinarsi a noi. Oggi parleremo anche di percorso di codice rosa, che è un percorso protetto, riservato, quindi non viene trasmesso nulla all'esterno, però tutto questo si deve fare insieme alla rete. Senza la rete non riusciamo a fare nulla, abbiamo bisogno di tutti voi e quindi, come dico sempre, uniti si vince, la forza è l'unione. E questa mattina ad Agrigento, in occasione della giornata contro la violenza sulle donne, il consigliere comunale capogruppo di Fratelli d'Italia, Gerlando Piparo, l'assessore comunale e dirigente regionale del partito, Costantino Ciulla, i dirigenti Giuseppe Milano e Paolo Antinoro si sono recati a Porta di Ponte per deporre un mazzo di fiori sulla panchina rossa e sulla stele delle scarpe rosse, un gesto simbolico che tradizionalmente si ripete da diversi anni e che testimonia la particolare sensibilità del partito di Giorgia Meloni verso un tema così importante. Presente per l'occasione anche il presidente del Consiglio Comunale di Agrigento, Giovanni Civiltà. E passiamo ora alle notizie di cronaca. La DIA sequestra beni per un valore di oltre 20 milioni di euro a un noto imprenditore agrigentino, leader fino a poco tempo fa della società che gestiva il servizio pubblico nella nostra provincia. Stamani conferenza stampa in procura al Tribunale di Agrigento. La direzione investigativa antimafia, articolazione del Dipartimento della Pubblica Sicurezza, su proposta congiunta del direttore della DIA e del procuratore della Repubblica di Agrigento, ha effettuato su disposizione del Tribunale della sezione prima penale delle misure di prevenzione di Palermo un sequestro di beni ai sensi della vigente normativa sulle misure di prevenzione in danno al patrimonio di un imprenditore agrigentino attivo in diversificati settori economici nel recente passato, leader della governance della società di gestione della rete idrica della provincia.
L'imprenditore, nel tempo gravato da numerose vicende giudiziarie, nel mese di giugno del 2021 veniva tratto in arresto unitamente ad altri soggetti in esecuzione di un decreto di fermo indiziato di delitto emesso dalla locale Procura della Repubblica per l'ipotesi di reato di associazione per delinquere finalizzata alla perpetrazione di debiti contro la pubblica amministrazione, frode in pubbliche forniture, furto, ricettazione, reati tributari e societari in materia ambientale e truffa ai danni dei privati. L'attività di indagine economico-finanziaria è stata espletata dagli investigatori della DIA attraverso l'analisi di scritture contabili, libri sociali, movimentazione di vari rapporti finanziari, un copioso materiale documentale ha contribuito inoltre a ricostruire l'excursus che negli anni ha caratterizzato l'ascesa dell'imprenditore e la creazione di una vera e propria impresa illecita. L'attività è culminata nel provvedimento di sequestro che ha interessato 2 società, ivi compreso il capitale sociale intero compendio aziendale relative con partecipazioni in altre 6 società, tra cui quella in precedenza gestiva il servizio idrico integrato nella provincia di Agrigento. Ben 9 beni immobili, 26 beni immobili registrati, 38 rapporti finanziari. Il valore dei beni indicato è stato stimato dalla DIA in oltre 20 milioni di euro. Dottore Vella, emerge il consistente aspetto economico-finanziario dell'imprenditore Marco Campione e soprattutto il fatto che potesse continuare a delinquere. Quello che fino adesso ha accertato il Tribunale Misure di Prevenzione ed è un accertamento cautelare, quindi non definitivo allo Stato, è che l'imprenditore Marco Campione gestiva un'impresa illecita, finalizzata ad un arricchimento illecito e alla commissione di diversi reati, e ha disposto il sequestro attualmente di beni per circa, se non oltre, 20 milioni di euro tra beni aziendali, partecipazioni, mezzi a disposizione e anche liquidità. Trovati appunto anche contanti. Trovati anche contanti perché erano 2 aziende queste colpite dal sequestro che erano ancora attive sul mercato, quindi abbiamo trovato anche contante per più di 300.000 euro sui conti e complessivamente non si può non sottolineare che è un sequestro di grande importo che colpisce una fetta dell'economia di questa provincia, ma colpisce anche aziende che si muovono e che hanno giocato un ruolo come player fondamentali anche in ambito regionale o nazionale, quasi sempre in esecuzioni di appalti di opere pubbliche, quindi player che avevano ancora la loro importanza, appartenenti ad un gruppo economico, il gruppo Campione, che probabilmente era il più importante della provincia di Agrigento e che giocava su determinati tavoli un ruolo importante anche in altri territori nazionali. Società che avevano quote di maggioranza da Girgenti Acque. Il centro degli accertamenti è la Girgenti Acque SPA, che oggi è stata dichiarata fallita, che è stato il gestore del servizio idrico integrato della provincia di Agrigento e che ha riguardato tante cose, perché non è soltanto la gestione dell'acqua, la gestione della depurazione, ma le assunzioni clientelari, così come le definisce il Tribunale, per centinaia di soggetti, l'esecuzione di appalti, l'acquisto di beni e servizi da parte della Girgenti Acque, quindi con soldi dei cittadini agrigentini o con soldi pubblici, soldi che andavano, così come è stato dimostrato mettendo in fila i numeri, per la gran parte, per la maggior parte, alle sole società del gruppo Campione, spesso transitando da un'altra società, la Idor Tecnica SRL, voluta da Marco Campione, che è stata creata dentro Girgenti Acque e che probabilmente serviva soprattutto a questo, cioè a dragare soldi pubblici per farli transitare nelle casse del... Imponente sequestro preventivo grazie agli uomini della DIA. Quello di oggi è un sequestro nell'alveo di una misura di prevenzione patrimoniale, quindi è un provvedimento che ha una sua natura cautelare rispetto a quello che sarà un vero e proprio processo di prevenzione che porterà eventualmente
a una confisca del patrimonio che risulta essere, secondo appunto la normativa prevista nel codice antimafia, reimpiego di attività illecite. Solo in questo caso potrà essere considerato utile acquisirlo al patrimonio dello Stato attraverso la confisca. Le misure di prevenzione, specie quelle di natura patrimoniale, sono misure che fanno parte dell'architettura del sistema appunto previsto nel codice antimafia e colpiscono la cosiddetta pericolosità sociale, sia essa qualificata nel caso appunto dei mafiosi, sia non qualificata o cosiddetta generica come nel caso in esame. Ad ogni modo si tratta non di un actio in rem, ma si tratta di un vero e proprio procedimento che colpisce un soggetto sulla base di una prognosi di pericolosità sociale. La linea alla regia per la pubblicità. E domani sabato, giornata nazionale della colletta alimentare anche in Sicilia. Circa 11.000 i punti vendita della grande distribuzione alimentare in tutta Italia, dove saranno presenti i volontari del Banco Alimentare. Un appello a donare la spesa per chi è in difficoltà. Chiellini, testimonial nazionale dell'evento. Cos'è un gesto concreto? Banco Alimentare nasce nel 1989 per rispondere a un bisogno, la mancanza di cibo, attraverso gesti concreti, come la raccolta e la distribuzione di alimenti per chi si trova in difficoltà. Proprio come accade durante la giornata nazionale della colletta alimentare, un giorno all'anno in cui ogni persona può donare parte della propria spesa per le persone e le famiglie che ricevono aiuto alimentare dalle organizzazioni caritative sul territorio. Per questo, da più di 25 anni, l'ultimo sabato del mese di novembre, ci trovi fuori dai supermercati, felici e pronti ad accoglierti con un grande sorriso, perché questa, per tutti noi, è una giornata di festa. Pensa che in un solo giorno riusciamo a raccogliere milioni di chili di alimenti grazie alle 45 insegne della distribuzione che ci supportano e ai 140.000 volontari che da ogni parte d'Italia si riuniscono per dar vita a questo piccolo miracolo. Ma il grazie più grande lo dobbiamo a tutti quelli che partecipano donando e che in questa occasione ci regalano un pezzetto di sé e della propria generosità, fatta di parole e di gesti. Durante l'ultima colletta alimentare, qualcuno ci ha dedicato qualche minuto del proprio tempo per cercare risposta a dubbi e domande. Li abbiamo raccolti e cercato di dare loro una risposta. E chi siete voi? Siamo del Banco Alimentare. E che cosa fate? Il sostegno e l'aiuto a chi ha bisogno attraverso il recupero delle derrate alimentari e la sollecitazione alla condivisione attraverso, negli ultimi 25 anni, la donazione di un pezzetto di spesa per chi è più in difficoltà. Ah, ma quindi la colletta alimentare è del Banco Alimentare? La colletta è una parte dell'attività oramai del banco alimentare e abbiamo capito che poteva essere una fonte in più di rifornimento per le necessità del banco. Al primo anno abbiamo fatto 1630 tonnellate, per noi è sembrata una cosa importante, insomma. Ogni anno dopo anno, ormai sono 25 anni, la colletta è diventata una cosa sentita dalla gente. Questo secondo me è fondamentale. La colletta fa bene a chi la fa. Non mi assicurate, vero, che questa roba va ai poveri? Ma certo che i prodotti finiscono ai più bisognosi e vi racconto la storia. I prodotti subito dopo la raccolta nei supermercati vengono tutti concentrati qui all'interno del magazzino, smistati in base alla tipologia e catalogati. Vengono smistate alcune tipologie di prodotti, soprattutto in base alla scadenza, e successivamente vengono distribuiti agli enti caritativi che si occuperanno poi a sua volta di consegnare ai più bisognosi il bene primario. Ma Banco Alimentare dà a tutti o avete delle preferenze? Banco Alimentare non discrimina e non sceglie. Banco Alimentare ha come unico discrimine il bisogno. Banco Alimentare si caratterizza nel servire 7.600 strutture caritative regolarmente
riconosciute che sono diffuse su tutto il territorio nazionale. Noi diamo a tutti, non ci interessa e non possiamo, non avrebbe senso dover scegliere e decidere fra chi è degno di riceverlo e chi no. Questo non è nelle nostre corde, da sempre il Banco Alimentare ha seguito questa linea e sempre continuerà a seguirla. Durante il resto dell'anno cosa fate con il Banco Alimentare? Durante tutto l'arco dell'anno recuperiamo dalle industrie di produzione, dalla grande distribuzione organizzata, dai mercati ortofrutticoli, dalla ristorazione collettiva. Siamo anche distributori e garanti dei prodotti del FEADE, Fondo Europeo Aiuto agli Indigenti. Lo distribuiamo alle tante strutture caritative che ogni giorno aiutano i bisognosi. Guarda, se mi dai una buona ragione per fare il volontario, giuro che l'anno prossimo vengo anch'io. Dalla fine degli anni 90 faccio il volontario alla colletta alimentare. Per me l'esperienza della colletta alimentare è questo, è qualcosa che dice chi sono io. La colletta esprime in maniera, come dire, molto pratica quel bisogno che noi abbiamo di dentro, insito, di fare del bene per gli altri, che ce l'hanno tutti secondo me. Non prevale mai la stanchezza, cioè uno non racconta del gesto generoso che ha fatto, ma di quello che ha ricevuto. Guarda, io l'ho fatta ieri, te lo assicuro, l'ho fatta ieri. Una delle scuse è non ho tempo. L'ho già fatta stamattina alle 8. Non ho il portafogli. L'ha fatta già mia moglie. Dovreste darli voi a me. No, grazie, l'ho già fatto da un'altra parte, grazie. Sto facendo la spesa per il lavoro. Guardi, ho fretta, oggi non riesco, magari domani. No, grazie, guardi, faccio già beneficenza con altri enti, perché dovrei farla anche con voi. Donare alimenti a Banco Alimentare in occasione della colletta alimentare significa sostenere una rete di 21 organizzazioni presenti su tutto il territorio e che a sua volta lavora in partnership stretta con organizzazioni che accolgono persone e famiglie in difficoltà nel nostro paese. Quindi avere questa possibilità è per noi fondamentale e preziosissima. Tutto questo è Banco Alimentare. Siamo volontari, sempre operativi, sognatori, con una grande passione, le persone. Ci piace aiutare e siamo felici di farlo insieme. Per questo curiamo e facciamo crescere la colletta alimentare. Un gesto concreto di bellezza e di condivisione, a cui tutti possono partecipare. Ti aspettiamo l'ultimo sabato del mese di novembre. Non mancare. E sempre in tema, la Chiesa Cristiana Evangelica Pentecostale di Porto Empedocle, condotta dai pastori Brigida e Vito Giardina, sarà presente per la colletta alimentare nazionale domani presso il supermercato Sisa, incontrato a Durrueli per la raccolta alimentare. E il plesso Giovanni Paolo II del villaggio Mosè di Agrigento, scuola primaria dell'istituto Rita Levi Montalcini, diretta dal professor Luigi Costanza, ha organizzato oggi, in occasione della giornata mondiale dell'ulivo, che sarà domani, un interessante evento che ha visto anche la partecipazione dei genitori in presenza, dopo 2 anni di stop dovuto al Covid. Ci siamo recati con le nostre telecamere per documentare l'evento. Ecco, oggi fate un'iniziativa, aprite la scuola dopo 2 anni di lockdown ai genitori e dietro di lei ci sono degli alberi di ulivo, ecco, è questo il tema dominante, l'ulivo. Cosa farete sostanzialmente? Ci racconti l'iniziativa della Giovanni Paolo II? Il nostro progetto La Scuola in Festa è stato desiderato da tutte le insegnanti del plesso Papa Giovanni Paolo II dell'Istituto Comprensivo Rita Levi Montalcini, diretto dal professor Luigi Costanza. Noi abbiamo pensato di aprire materialmente le porte del nostro plesso alle scuole dell'infanzia del nostro territorio, del villaggio Mosè, proprio
proprio per far conoscere ai bambini, ai piccolini il mondo della scuola primaria, l'organizzazione del nostro plesso e le nostre attività laboratoriali che sono il punto di forza della nostra scuola. Nel nostro territorio sono ubicate tre scuole dell'infanzia, sia pubbliche che private. Il nostro progetto si articola in 3 incontri. Il primo si è svolto l'11 novembre in occasione della festa di San Martino e dell'autunno con i bambini di una scuola privata del territorio. San Martino, quindi la festa della vendemmia, la festa dell'uva. Oggi invece stiamo per incontrare i piccolini della scuola dell'infanzia Santa Chiara, che fa parte di questo istituto comprensivo. I bambini verranno accolti in questa scuola, la visiteranno e verranno proprio a contatto diretto, potranno toccare con mano le nostre attività che sono attività laboratoriali, di arte, di tecnologia, anche attività musicali, perché noi stiamo cercando di dare un'impronta simile alla scuola media, alla nostra scuola. Infatti si svolgono dei progetti e delle attività con specialisti che operano nell'ambito delle attività espressive, attività musicali, attività tecnologiche. Infatti anche le attività sportive, diamo tanto spazio alle attività sportive, infatti abbiamo partecipato anche negli anni passati, ma quest'anno continueremo a farlo, parteciperemo a dei progetti sportivi con degli esperti esterni che coinvolgeranno i nostri allievi che partecipano sempre con molto entusiasmo, con molto interesse a questa attività. Per quanto riguarda il materiale di cui noi siamo in possesso nel nostro plesso, lavoriamo molto con gli strumenti multimediali come le LIM, come i monitor interattivi, e quindi le nostre lezioni non sono soltanto frontali ma anche interattive, che catturano l'attenzione dei nostri allievi. I nostri allievi oggi in particolare, andiamo a oggi cosa fate in particolare? Allora, oggi che è l'iniziativa che ci interessa maggiormente. Della scuola primaria saranno i tutor dei piccolini che noi tra poco accoglieremo, li guideranno nelle varie aule e li coinvolgeranno nelle attività laboratoriali. Quindi oggi il tema è l'olivo, perché domani sappiamo il 26 novembre è la giornata mondiale dell'olivo, questa nostra risorsa preziosa, quindi l'olio extravergine di oliva. È importante fare conoscere ai nostri allievi le risorse del nostro territorio. Ecco, effettivamente cosa fate, giusto per concludere l'intervista? Quindi intanto visiteranno la scuola e faranno delle attività laboratoriali, quindi dei lavoretti manuali con le foglie dell'olivo, con la carta crespa. Useremo tanti materiali diversi e così questi bambini piccolini faremo in modo di agevolare il loro passaggio dalla scuola dell'infanzia alla scuola primaria, perché sappiamo che questo è un passaggio molto delicato, in quanto i piccolini si accingono a lasciare una scuola dove hanno già le loro sicurezze per intraprendere un nuovo percorso educativo didattico, e noi faremo in modo che questo passaggio avvenga nel modo più naturale possibile. Cristina Virga, docente della Giovanni Paolo II, ecco, fattivamente è stato un impegno importante in questa iniziativa che avete fatto e quella che farete prossimamente a dicembre. Sì, ci siamo fortemente motivate su questo progetto continuità, proprio perché dopo 2 anni di Covid sentivamo l'esigenza, e soprattutto ci è venuto dai nostri alunni, di aprire le porte e ricominciare ad avere contatti con l'esterno. Quest'oggi i genitori della scuola dell'infanzia entreranno nella nostra scuola e saranno
saranno liberi di girare nella prima fase durante le nostre attività lavorative, quindi durante l'orario curriculare e le lezioni curriculari. Dopodiché noi sospenderemo per far entrare materialmente i bambini nelle nostre aule, si siederanno tra i banchi, quindi sarà il loro vero primo giorno di scuola e questo è un momento molto emozionante, lo abbiamo già visto con il primo incontro e siamo sicuri che anche i bambini della scuola materna Santa Chiara saranno emozionati come noi e forse meno di noi. Noi cercheremo di coinvolgerli in attività laboratoriali adatte alla loro età, poi ci sarà soprattutto un momento di saluto, di ritrovo con i genitori che saranno liberi nel frattempo di visionare tutte le nostre aule e tutta la nostra vera attività. Ci sarà un momento in cui daremo dei piccoli regalini, oggi è la giornata per esempio dell'ulivo, quindi daremo una bottiglietta di olio che le nostre insegnanti hanno messo a disposizione da casa propria, ma la cosa più importante è quella che i genitori per la prima volta possono entrare in una scuola durante le ore di lezioni e vedere realmente come funziona una scuola primaria e questo è stato uno dei motivi che ci ha spronato al massimo a cercare di organizzare al meglio questa iniziativa e il nostro preside in questo ci ha subito appoggiati e quindi siamo veramente contenti di poterla portare avanti anche a dicembre. Sono offensive e inaccettabili le dichiarazioni del ministro dell'istruzione Giuseppe Valditara quando afferma che chi non ha completato il percorso di studi non potrà avere il reddito di cittadinanza e quando afferma il segretario della FLC CGIL Sicilia Adriano Rizza. Sentiamolo ai microfoni. Offensive e inaccettabili le ultime dichiarazioni del ministro Valditara, il ministro dell'istruzione e del merito, quando afferma che chi non ha completato il percorso di studi non può avere diritto al reddito di cittadinanza. Come sempre una classe politica che è lontana, distante dalla realtà dei fatti, dai luoghi dove la disperazione si vive quotidianamente, perché forse il ministro non sa che chi non ha completato il percorso di studi, possibilmente perché è stato costretto a lavorare e forse è stato costretto a lavorare anche in nero. Se la Sicilia è prima in Italia come dispersione scolastica e raggiunge punte anche del 25%, è lì che bisogna intervenire, aiutando proprio quelle persone che sono in difficoltà, che non possono mantenere i propri figli a scuola e questo succede soprattutto nei quartieri più disagiati della nostra regione ma anche in Italia, penso al Librino, allo Zen e tanti altri ed è lì che invece lo Stato deve intervenire garantendo la sua presenza perché è assente in certi contesti territoriali e deve partire da un aiuto economico, non tagliando le risorse. E il presidente della regione siciliana Renato Schifani ha incontrato a Roma il ministro dell'economia Giancarlo Giorgetti per avviare il confronto sulle priorità economiche e finanziarie della Sicilia. Ad accompagnare il presidente Schifani il vicepresidente Luca Sammartino, l'assessore all'economia onorevole Marco Falcone e il ragioniere generale Ignazio Tozzo. Il governatore siciliano Schifani ha posto il tema dell'avvenuto aumento della compartecipazione finanziaria della regione alla spesa sanitaria, aumento che determina un aggravio per le casse isolane. Di alcune ipotesi di lavoro si comincerà a discutere già martedì prossimo nel corso di un incontro al Ministero. E l'onorevole Margherita Larrocca Ruvolo è stata eletta vicepresidente della Commissione Bilancio all'ARS, afferma subito al lavoro sui fondi PNR. Da Bergamo, dove in questi giorni sto partecipando ai lavori della 39esima Assemblea Nazionale dell'ANCI come sindaco di Montevago, ringrazio i colleghi deputati dell'ARS che mi hanno eletta vicepresidente della Commissione Bilancio. Sono onorata di poter mettere l'esperienza maturata in questi anni all'Assemblea regionale siciliana al servizio di una commissione importante che si occuperà della programmazione e del controllo della spesa regionale e dei fondi del PNR ed entusiasta di poter lavorare da subito in collaborazione con l'assessore all'economia Marco Falcone. E l'onorevole Carmelo Pace, capogruppo della DC all'ARS, è stato eletto vicepresidente vicario della Commissione Sanità. Sono onorato di poter far parte di una commissione così importante quanto delicata per l'intera Sicilia, ha dichiarato l'onorevole Pace. Sono tanti i temi che dobbiamo affrontare immediatamente per dare risposte concrete ai cittadini, dalle liste d'attesa alle carenze infrastrutturali, dalla mancanza di personale alla riconversione degli ospedali.
Occorre porre una particolare attenzione poi sui pronti soccorso, che vanno potenziati. Non dobbiamo più vedere le ambulanze in fila con i pazienti all'interno in attesa di lettighe e di posti liberi, e non possiamo permettere che in alcune zone della nostra isola i presidi di primo soccorso siano chiusi o che i medici non riescono a intervenire tempestivamente a causa del sovraffollamento. E stamani protesta a Palermo sul reddito di cittadinanza e contro i tagli annunciati dal governo Meloni. Vediamo il servizio. Siamo completamente in disaccordo con il governo Meloni, che vuole togliere il reddito di cittadinanza, quindi alle famiglie in cui ci siano soltanto percettori del reddito di cittadinanza che siano maggiorenni. Quindi sta dicendo il governo Meloni: fino a luglio, ad agosto percepirete il reddito di cittadinanza, dopodiché praticamente vi staccheremo la spina, quindi vi chiuderemo il rubinetto. Non ci sembra assolutamente una manovra corretta, in virtù perché queste persone, insomma, riuscivano grazie al reddito di cittadinanza riuscivano a portare avanti la famiglia. Quindi si andrebbe soltanto a creare un elemento ancora aggiuntivo di disuguaglianza tra, per esempio, la Meloni o comunque i politici che nel frattempo decidono sul da farsi del reddito di cittadinanza, guadagnano migliaia di euro, e nel frattempo invece tra 8-10 mesi abbiamo il problema di migliaia di persone che non riusciranno più a pagare l'affitto, non riusciranno più a pagare quindi le bollette della luce. Ci sono tanti percettori che il lavoro lo vogliono e vorrebbero lavorare, però in teoria sono andati, hanno fatto anche dei colloqui, hanno firmato il patto per il lavoro, però il lavoro non c'è. Assolutamente sì, tante persone sono rivolte ai centri per l'impiego, ma dai centri per l'impiego non è arrivata nessuna comunicazione, ovvero nessuna offerta di lavoro, quindi andrebbero sicuramente potenziati i centri per l'impiego, andrebbero sicuramente incentivati imprenditori ad investire di più al sud, perché la soluzione del reddito di cittadinanza non può essere quella che le persone devono ricevere delle offerte dal nord. Non è possibile, non si può svuotare la Sicilia, non si può svuotare il sud per riempire il nord, quindi andrebbero incentivati gli imprenditori ad investire al sud. Sì, sono molto più che altro amareggiato, questo governo che adesso è salito non mi rappresenta, non rappresenta nessuno del popolo, dei percettori del reddito di cittadinanza, che adesso rischieranno di stare per strada per colpa della Meloni, che vuole accalappiare qualche voto in più, e mettere il popolo contro popolo, povero contro povero, o togliere al povero per darlo all'altro povero. È una vergogna. Nel 2022 in Italia, in un paese civile, assistiamo a questo scempio di una gestione dello Stato, di una nazione gestita adesso da un centrodestra che davvero non guarda in faccia a nessuno, non guarda in faccia nemmeno alla fame. Questa è vergogna, prendere per parassiti e continuare a trattarli da animali le persone che prendono il reddito di cittadinanza, che voglio ricordare hanno una dignità, sono persone, il popolo è sovrano e lei ha il diritto di ascoltare il popolo sempre, e deve cercare di venire a favore del popolo, non deve andare mai contro il popolo e mai metterlo contro, perché se adesso è lì è grazie alla sua campagna elettorale sporca che ha fatto, mettendo il popolo contro il popolo, dicendo che i percettori del reddito di cittadinanza sono dei fannulloni. Questa è vergogna. Vi voglio ricordare pure che in Parlamento siamo pieno di fannulloni, e non solo a questo, ci sono tanti commercianti che vadono dal fisco, ci sono tanti finti invalidi, adesso ci attacchiamo ai percettori del reddito di cittadinanza per metterli contro. Questo è vergognoso. Sì, io avendo 2 bambini piccoli, comprando dei libri e quello che serve a casa, io adesso mi ritrovo con 900 euro di avere neanche un euro nella carta. E non è plausibile questa cosa, non è proprio corretta, perché se noi dobbiamo andare a togliere magari un qualcosa che potrebbe dare qualcosa ai nostri bambini, non è corretto toglierla. Io ho soltanto una domanda da fare al centrodestra: se vogliamo migliorare un'Italia dobbiamo incentivare le aziende che sono scappate dal sud e sono andate all'estero. Per quanto riguarda tutte le evasioni che ci sono, perché andiamo a pensare soltanto al reddito di cittadinanza? Non è corretto questo. Volevo soltanto dire questa mia piccolezza, che magari farebbe tanto. E si costituisce al Consiglio Comunale di Porto Empedocle il gruppo Popolari Autonomisti. Ne fanno parte i consiglieri comunali Alfonso Scimè e Concetta Sacco. Popolari Autonomisti, dicono i due, è presente all'Assemblea regionale siciliana e si rifà
alle posizioni politiche dell'assessore regionale all'energia, onorevole Roberto Di Mauro. Abbiamo deciso di aderire al progetto perché il partito porta avanti una politica attenta alle esigenze del territorio, cercando di fornire risposte concrete alle impellenze sociali, infrastrutturali e logistiche del nostro territorio. Il capogruppo sarà il consigliere Scimè e il suo vice Concetta Sacco. E presso il Palazzo di Governo il prefetto di Agrigento, Maria Rita Cocciufa, ha consegnato al dottore Salvatore Pezzino l'onorificenza di Cavaliere dell'Ordine al Merito della Repubblica Italiana, conferito dal Presidente della Repubblica Italiana con decorrenza 2 giugno 22. La breve cerimonia ha visto la partecipazione del commissario della Camera di Commercio e del sindaco di Agrigento. Nell'occasione il prefetto ha espresso vivo compiacimento per l'importante onorificenza a una personalità che da sempre è impegnata in ruoli istituzionali e di promozione del nostro territorio. The Children, diretto nel suo adattamento italiano da Andrea Chiodi, è il titolo della commedia e scena il 26 e il 27 novembre prossimi al Teatro Pirandello di Agrigento. Protagonisti: Elisabetta Pozzi, pluripremiata attrice con all'attivo 4 premi Ubu, un Davide Di Donatello, 2 premi Flaiano per il teatro e il premio Leonora Duse 2006. Accanto a lei Giovanni Crippa e Francesco Ciocchetti. Sentiamo il video del regista. Mi sento molto fortunato a poter ripartire, a poter andare in scena in un teatro. Lo faccio con un testo di drammaturgia contemporanea inglese, il mio secondo testo di drammaturgia contemporanea inglese, insieme ad Elisabetta Pozzi, a Giovanni Crippa, a Francesca Ciocchetti, 3 attori che sapranno farvi molto sorridere e anche molto pensare, esattamente come fa la drammaturgia contemporanea inglese. E quindi non possiamo dire che vi aspettiamo altro che vi aspettiamo in questa nostra cucina e soprattutto a teatro. Non vediamo l'ora. A Messina è stato chiesto lo stato di calamità per via del recente maltempo che si è abbattuto nella città dello Stretto. L'eccezionale ondata di maltempo che nella giornata del 23 novembre 2022 ha colpito la città di Messina ha provocato seri danni. In particolar modo le forti raffiche di vento e il mare in tempesta hanno causato disagi e allagamenti. Per fronteggiare i danni causati dagli eventi atmosferici abbattutisi sulla città di Messina, i deputati di Sud Chiama Nord e Sicilia Vera, Cateno De Luca, Alessandro De Leo, Giuseppe Lombardo, Matteo Sciotto, Ludovico Balsamo, Salvatore Geraci, Ismaele Lavardera e Davide Vasta hanno presentato una mozione indirizzata al presidente della regione Renato Schifani chiedendo che venga dichiarato lo stato di calamità naturale. In particolare, rilevano i deputati di Sud Chiama Nord e Sicilia Vera, sulla città di Messina nelle prime ore del 23 novembre ci sono stati marosi lato tirrenico che hanno provocato ingenti danni sia al patrimonio pubblico che privato. Le zone della città colpite interessano nello specifico il litorale tirrenico, coinvolgendo diversi villaggi rivieraschi e diversi villaggi collinari nei quali si sono registrati smottamenti e frane con caduta massi. Riteniamo, continuano, che sia necessario procedere con la massima urgenza al ripristino della normale funzionalità delle poche ed essenziali infrastrutture, nonché fornire ristoro ai soggetti privati che hanno danni al proprio patrimonio ed inoltre provvedere con urgenza alla realizzazione di opere strutturali a protezione della costa e dei centri abitati. Useremo tutti gli strumenti normativi a disposizione, afferma il coordinatore di gruppi parlamentari Danilo Lo Giudice, per far sentire la nostra presenza e vicinanza al territorio. I cittadini devono sapere di poter contare su di noi e sulla nostra azione. Il nostro territorio presenta delle criticità che in caso di maltempo mettono in luce tutta la sua fragilità. In questi anni più volte abbiamo chiesto maggiore attenzione, ma abbiamo dovuto registrare purtroppo l'incapacità da parte del governo regionale di mettere in campo azioni concrete di prevenzione del rischio idrogeologico. Ci sono responsabilità politiche che vanno affrontate. Noi iniziamo la nostra attività parlamentare dando intanto un primo segnale di vicinanza e sostegno alla città di Messina colpita dal maltempo. Anche la LND Sicilia scende in campo nella giornata internazionale per l'eliminazione della violenza contro le donne. Il Comitato regionale Sicilia della Federcalcio celebra la giornata del 25 novembre facendolo con determinazione e lo fa con tanta convinzione, e quanto ha dichiarato nella sua
Videoregistrazione il presidente della LND Sicilia, Sandro Morgana. Il Comitato regionale Sicilia della Federcalcio celebra la giornata del 25 novembre che è contro la violenza sulle donne. Lo fa con grande determinazione, lo fa soprattutto con tanta convinzione, perché siamo convinti che il problema della violenza sulle donne è un problema degli uomini. È un problema di tutti noi uomini che spesso abbiamo accanto il violento, che spesso abbiamo accanto colui che all'interno delle mura domestiche consuma gli atti di violenza nei confronti della moglie, nei confronti dei figli. Ecco, questa cosa va denunciata, questo appello è rivolto a tutti gli uomini, ma anche a tutte le donne. Denunciamo, denunciamo, denunciamo. Siamo convinti che soltanto in questa maniera possiamo veramente combattere questo triste fenomeno. Il Comitato regionale Sicilia il 25 novembre sarà presente in tutti i campi dell'eccellenza maschile e femminile, dove i ragazzi e le ragazze si faranno questo segno rosso sul volto e ci sarà una panchina nella quale verrà messo un segno rosso. Questo a testimonianza del nostro impegno contro la violenza sulle donne. Questa violenza spesso non è fisica ma è anche morale, si concretizza in un apprezzamento non gradito, in uno sguardo non voluto. Ecco, tutto questo è quello che noi combattiamo con grande determinazione, con grande forza. Il 25 novembre il Comitato regionale Sicilia della Federcalcio sarà presente in tutti i campi dell'eccellenza per combattere questo fenomeno per noi assolutamente triste, assolutamente barbaro. Grazie. E dopo la splendida vittoria contro la Stella Azzurra a Roma arriva una super sfida per la Fortitudo Agrigento, impegnata nell'anticipo di oggi, questa sera alle 20:30 al Palassi contro la Reale Mutua Torino. Non una sfida come le altre, la partita è quasi un derby. Torino è allenata da Franco Ciani, coach che ha diretto il roster biancazzurro per ben 9 anni, diventando anche un cittadino onorario di Agrigento, insomma un vero e proprio pezzo di storia della Fortitudo. Non bastasse questo, si aggiungono anche i 2 ex di lusso, la guardia Simone Pepe che ha giocato per 3 stagioni al Palamoncada e l'ultima prima del Covid, proprio col coach Cagnardi in panchina. Il secondo è l'ex della partita, il centro Tommaso Guariglia, 2 stagioni sotto la guida di Franco Ciani, che tra le altre cose ha già allenato 3 attuali giocatori della Fortitudo, Albano Chiarestella, Lorenzo Ambrosin e Giuseppe Cuffaro. E questo è tutto per oggi e vi diamo appuntamento alla prossima edizione dei nostri telegiornali. Una buona giornata.